Buongiorno cari amici, benvenuti anche oggi alle sigle interattive gratuiti online del Marinetto Veneziano. Vi ricordo che per i nuovi che ci seguono per la prima volta, se dovete fare una domanda, nome, data di nascita e poi una domanda ricca di particolari su uno sposato, separato, insomma, non il numero di scarpe, ma insomma qualche nozione nella domanda che rende più facile e accessibile poter agganciarsi alla linea energetica. Poi per gli amici di Facebook, che vedo già che mi salutano, sono sempre felice, però devono iscriversi come si dice, alla piattaforma StreamYard, che è il link sopra al video. Quindi se volete una risposta gratuita vi iscrivete lì e poi nome e cognome e data di nascita, scusate, nome e data di nascita, non cognome, e praticamente una domanda piuttosto ricca e corposa. Bene, detto questo iniziamo subito a spiegarvi un po' cosa offriamo. Noi vedo ancora che l'amico di Face, vedi, devi iscriverti a StreamYard, è gratuito, è il link sopra, perché se no questa domanda purtroppo è irricevibile. Ah, ok, l'amico del 78 o l'amicizia 78 o so chi è, sì, so chi è, e quindi dopo vedremo, Vedremo perché la mia cara amicizia che mi ha fatto questa, è un'amicizia che mi segue da tanto tempo, quindi come si dice, la faccio passare perché conosco e magari non si è ancora iscritta alla StreamYard. Bene, allora, prima di tutto vi ricordo cosa offriamo, il Legale Marinetto Veneziano, il sito del Capitano. Qui potete andare tranquillamente a scaricare 20 ebook che ha fatto il Marietto di radionica e radiestesia, sono gratuiti, ne hanno già scaricati più di 175.000 e quindi, come mi diceva un veggente quando ero piccolino, solamente al Polo Nord non li scaricheranno, ma in tutto il resto del continente del mondo ci sarà qualcuno che lo avrà scaricato. Poi nella sezione shop abbiamo il ciondolo magico con 8 protezioni, più si possono aggiungere a prezzo di 20 euro altre protezioni programmabili, più 10 euro spedizione. In più nello shop abbiamo anche i sigilli, ce ne sono più di 52, 52 sigilli per chi vuole qualcosa di particolare, per valutazione, e in più il venerdì facciamo le pulizie radioniche, il Degana Marinetto Veneziano, e anche il martedì, questo per i vaccini, per quelle persone che nel corpo eterico hanno magari qualche problematica con i vaccini, il Degana Marinetto Veneziano al martedì fanno queste operazioni di pulizia corpo eterico. Invece una pulizia generale la facciamo al venerdì dopo la live di Hildegarda. Hildegarda c'è dalle 21:15 lunedì e il venerdì e mercoledì col Marinetto Veneziano. Io ci sono sempre invece per voi alle 11:20. Vi ricordo invece per situazioni di lavoro, per situazioni per chi ha ditte, per lavoro, per sentimenti, abbondanza e quant'altro, si possono anche fare, previo chiaramente consulto, come si dice, un o vari riti propiziatori per l'attività. Offriamo anche questo servizio. E la nostra id, se volete contattarla, è qua, a questo numero. Bene, detto questo, vediamo un po' le amicizie, le domande che ci fanno. E rispondiamo in via del tutto eccezionale, no, alle nostre amicizie di Face. Questa è l'eccezione proprio perché è una situazione particolare e quindi rispondiamo alla nostra amicizia di Face. Però di solito si dovrebbero iscrivere alla StreamYard. Allora, potresti solo dirmi se ciò che penso è corretto? La nostra amicizia mi ha già contattato, è una mia committente, quindi vediamo un po'. Prima vediamo sul sì e sul no se l'amicizia del 73 ha ragione su questo pensiero. E insomma,
insomma, c'è qualcosa che bolle in pentola lì. Adesso andiamo in dettaglio, poi rispondiamo alle altre nostre amicizie. Vediamo un po'. Allora, la situazione sì, cara Diana. Sì. Allora, queste due carte stanno a indicare che c'è qualcosa o qualcuno che è entrato nella vita, no? Nella vita di Diana. Lui, questo signore, sotto, dietro le quinte, ha dei progetti, sia sicuramente sentimentali, perché si vede, quando c'è l'allegrezza di cuore si indica sempre una persona che vorrebbe avere des fleurs, no? E vediamo un uomo che sta pensando in quella direzione. Quindi la nostra Diana, vediamo un po', una stesa completa. Allora, guardiamo un po'. Nel passato vedo che ci sono stati degli aggiustamenti per questa situazione che stai pensando, Diana, e ci sono dei blocchi importanti, blocchi di orgogli, ma si vede che c'è fra te e quella persona, si vede che c'è stato del sentimento importante, degli aggiustamenti, dei tentativi di aggiustamenti, ma vedo che c'è un blocco importante. E poi vedo che sta per nascere purtroppo qualcosa che è sì buono da un lato, ma non certamente per te, perché vedo che sta per nascere qualcosa. Quest'uomo qui, diciamo che ha delle qualità importantissime, no? È anche uno studioso, però gli piace anche più prendere che dare, e in questo momento qua lo vediamo che è pensieroso, è un po' sotto, sembra che abbia scoperto quasi un amore. Tu sei però speranzosa, sei speranzosa di risolvere questa situazione, no? Vedo che lui nei tuoi confronti è fedele, ma ha dei segreti e tu te ne sei accorta. Questo è il futuro prossimo. Tu te ne sei accorta e nel futuro molto probabilmente resterai un po' male, perché scoprirai che ci sono delle cose che fa di nascosto. Infatti lui, vedi, sta pensando in questo momento a qualcosa. Il futuro ancora, un altro passaggio, vediamo che tu amerai sempre questa persona in modo importante, però vedi, incomincerai a vedere il bicchiere mezzo vuoto e mezzo pieno, e alcune volte ti sembrerà un funerale, avrai dei rimpianti. Poi il finale degli anni è così: tu vedi andar via questa possibilità, lui cercherà sicuramente di di ricucire, e vedo che c'è una conversazione, però vedo che c'è l'amica, e il tuo pensiero mi fa pensare che cioè le sibille ci fanno vedere che questa amica qua comunicherà molto, e non si capisce se quest'uomo qua, no, parla più che altro con te che lo vedi andar via, o parla di amicizia con questa. E il problema è qua che tu ami quest'uomo tantissimo, no, in modo importante, però ti renderai conto che il bicchiere non è più mezzo pieno, ma è mezzo vuoto, e resterai molto male. Quindi attenzione, Diana, qui nel futuro ci sarà fedeltà, ma c'è qualcosa di nascosto, e tu, quando te ne accorgerai, vedi la malinconia. Sembrerà quasi un funerale, e questo funerale, no? Cioè tu ti renderai conto, sempre amandolo, che questo funerale diventa proprio quasi qualcosa di difficile. Quindi sì, il tuo pensiero è poi qua, vedi? Tu che vedi andar via questa cosa, lui che cerca di ricucire, ma non si capisce se ricucisce con te, no? O con questa amica che è uscita e sta parlando con quest'uomo. Questa è una risposta perché, conoscendo la mia amicizia, riesco a capire chiaramente la direzione, no? Quindi ci saranno proprio, soprattutto qua vedi il militare, di segreti. Certo che questa linea fa capire
che quest'uomo in questo momento è sotto qualcosa di importante che lui non riesce, vedi? C'è questa carta che fa capire che lui proprio in pensiero vorrebbe risolvere questa situazione, però purtroppo tu ti accorgerai, vedi, malinconia, tu che lo ami sempre, però ci sarà questo blocco. Quindi sì, il tuo pensiero, lì ci sono delle problematiche che bisogna cercare di risolvere, di risanare. Però si può fare tutto, non è perso nulla, questo è solamente una piccola stesa. Bene, andiamo avanti e vediamo un po'. Intanto saluto anche Laura che ci ha salutato, Laura, eccola qua. Ciao Laura, grazie di averci salutato e vediamo un po'. Allora, c'è la Lucia qua, la nostra amicizia Lucia, che fa una domanda. Però Lucia, ci devi spiegare se tuo marito, questa persona, se è chi è questa persona nella tua vita. Se Lucia ci sei, se mi dai una risposta. Vediamo un po' se la Lucia c'è. Vediamo se mi dà una rispostina. Se non c'è, passiamo alla prossima domanda. Non c'è la Lucia, vediamo la Laura se c'è. In questo momento la Lucia non c'è, sembra che non ci sia, vediamo la Laura. Laura, vediamo un po'. Laura, tu ci sei? Fammi un segno se ci sei. Vorrei sapere se ricomincerà la relazione con Diego. Allora, Diego del 73, Laura del 76. Laura, se ci sei, fammi un fischio. Sì, Laura sì, c'è, è presente, bene. Quindi, allora, questo Diego praticamente ha avuto una relazione con Diego e domanda, siete sposati, siete single? Laura è arrivata dopo. Laura, no, Laura è arrivata prima, scusate. Lucia, devi aspettare dopo. Allora, Laura, l'unica cosa che ti chiedo, questa persona nei tuoi confronti, cos'è? Un amico, siete sposati, avete figli? Se mi dai qualche delucidazione in più, perché non conoscendo niente, poi magari se vedo uscire una donna con dei figli, o è magari la vicina di casa che vi porta il caffè, o magari c'è qualcosa di importante. Vedovo lui e tu divorziata. Bene, così allora, questo signore vedovo. Bene, così è una domanda più completa. Allora, Laura dice che è vedovo lui e tu sei divorziata. Allora, vorrei sapere se ricomincerà la relazione con Diego. Quindi vuol dire che la vostra relazione prima c'era e adesso abbiamo entrambi figli da relazioni precedenti. Sì, Laura, ma la domanda chiaramente è che se mi dici ricomincerà vuol dire che c'era prima. Vediamo un po'. Vediamo un po'. Se inizia di nuovo questa relazione oppure... Beh, diciamo che non è subito Laura, e lì, magari avrebbe bisogno di una piccola spinterella. Vediamo un po', magari avrebbe bisogno di una piccola spinterella, perché sapete che ogni tanto bisogna usare tutto quello che si può per non far scappare dalla stalla i buoi. Perché se no arrivano gli altri e ci infilzano. Allora, col Diego, giusto? Fammi un po' vedere. La Laura col Diego, Laura del 76, Diego del 73. Allora, io vedo che c'è una giovane fanciulla allegria. Quindi sembra che ci sia nuova, come si dice, nuova, c'è qualcosa di nuovo, oppure lui ha conosciuto qualcuna di, come si dice, una persona fresca, nuova, oppure c'è qualcosa di nuovo. Allora, se fra voi due sembra che possa nascere di nuovo qualcosa di interessante.
Se invece riguardante solo Diego, sembra che entri in scena qualcuna che effettivamente, porta qualcosa di nuovo. Vediamo un po'. Beh, io vedo che nel passato lui ci pensava, eh. Vedo che nel passato io vedo che lui nel passato, vedi qua, lui ti pensava molto, era molto, come si dice, lanciato, Laura, nei tuoi confronti, il Diego, vedeva in te delle grandi, doti. Poi è successo qualcosa, o gelosia, o per questioni finanziarie, insomma è successo qualcosa di veramente importante. Però dopo sembra che alla casa lui sia ritornato in un certo senso a volerti conquistare. Questo è il passato e avete molto probabilmente tenuto un periodo di amicizia. Guardiamo il presente. Il presente vedo che lui ti vede come una persona molto disponibile, una persona che si dà, una persona attiva, una persona valida. Non so se ti voglia tenere più come un'amicizia, no, oppure entra in scena un'amicizia o nel presente che cambierà tutto, sembra che ti spia. Quindi il presente non è un presente frizzante, non è un presente, come si dice, brioso che mi dà, come si dice, e chi è che vedo un po'? Vedo un po' la nostra Hildegarda che ci saluta. Ciao Hilde, grazie di essere qui con noi. Vi voglio ricordare che Hilde è una delle più brave, come si dice, come si vuole, sibillologhe del nostro pianeta Italia. Eccola qui, la nostra Hilde che ci saluta. Ciao Hilde, grazie di essere passata a salutarci. Bene, torniamo alla Sibille della nostra Laura. Quindi Laura, il presente non lo vedo vittorioso, proprio perché è entrata in scena o un'amica, una donna nuova che sta cambiando tutto e ti spia. Quindi il passato vedo che c'era della gelosia, lui che era molto motivato nei tuoi confronti, lui che era molto aperto verso di te e sicuramente voleva costruire qualcosa di solido. Poi vedo che il presente entra in scena una persona che spia, no? Che vi osserva da lontano, un cambiamento, c'è stato proprio un cambiamento importante. Però nel prossimo futuro io vedo che con Diego nascerà sicuramente qualcosa di positivo, perché vedo la donna maritata che sei tu vincente e fortunata e sicuramente molto probabilmente ci sarà, qui c'è una sezione di carte che sembra proprio che con Diego ci sarà molto, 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 molto interesse. Sicuramente, vedi, vittoriosa su ogni sfida, fortunata, da lontano arriva l'amore e lui si impegna. Quindi sembra sì che ci sia un interesse forte, fisico soprattutto, no? Però attenzione, perché l'esito finale ci dà un po' la traccia. Vedi, lui dopo questo momento in futuro che riallaccerete sarà pensieroso, vedi, freddo, e poi c'è un problema. Quando esce questa carta qua, no, in queste condizioni, vedi, sembra che lui sia pensieroso e che fondamentalmente è un tipo che gli piace più prendere che dare a livello sentimentale e c'è una freddura. Quindi potrebbe essere e riceverà un messaggio o dei messaggi che sembra che è vero che voi riallaccerete, qui avrete sicuramente qualcosa di importante, no? Però poi alla fine lui si farà due calcoli, diventerà freddo, e lo vediamo anche che gli piacerà più prendere che dare a livello sentimentale. E infatti tu riceverai delle informazioni che molto probabilmente non ti piaceranno. Quindi sì, riallaccerete, sicuramente sarà qualcosa di interessante, no? Però l'esito finale non mi lascia tranquillo, non mi fa dire che la situazione sarà a un lieto fine, sembra quasi che ci siano delle problematiche che lui incomincerà a vedere, a ragionare e che sembra quasi che alla fine, non dico che scapperà, però
È un ritorno solo per un interesse molto probabilmente fisico, in cui lui lavorerà molto per riconquistarti. Quindi il ritorno c'è. Ritorniamo un po' dalla nostra Lucia. Nostra Lucia, la Laura chiaramente è gentile, quindi ringrazia. Quindi grazie a te Laura di essere qui con noi, però ricordati Laura che non penso, sicuramente avrete un bel rapporto, però sarà un rapporto che lui, avrà sicuramente più perché gli piace più prendere che dare a livello sentimentale, Bene, andiamo dalla nostra Lucia, che ha spiegato un po' bene com'è la situazione. Vediamo un po'. Nostra Lucia, che c'era qui prima. Lucia, lui separato, la Lucia dice, allora, Lucia è del 66 e Antonio del 64. Vorrei sapere se ti tradisce. Vediamo un po'. La Lucia cosa dice? È un compagno. Lui separato, io divorziata. Abbiamo una storia di 4 anni. Vediamo un po' se questo Antonio tradisce la nostra Lucia. Un po'. È più è qualcosa di solido, è un sì che non fa tremare le gambette solamente, è un sì deciso. Sembra che in futuro, molto probabilmente, ci sarà qualcosa di impegnativo per il nostro amico. Vediamo un po' cosa ci dicono. Vediamo un po'. Amica, allora, se ti tradisce, qui c'è un'amica di buona volontà, con questo signore, col signor Antonio, lui ha anche un'amica di buona volontà, un'amica che si presta, un'amica che si dà, un'amica che insomma non si tira indietro. Adesso vediamo se tu questa amicizia, ma visto che tu mi hai detto che è un compagno, quindi vediamo un po'. Ti vedo piangere, segreti, guarda, qui ci sono carte pesanti, Qui ci sono carte pesanti. Vediamo un po', la nostra amicizia. Lucia, Lucia. Nel passato Lucia tu ne hai visti tutti i colori con questo qua. Pianti, segreti, senso di solitudine, blocco anche del denaro, insomma, sembra che non se ne veniva mai a capo una con questo soggetto. È passato un periodo veramente difficile, tutto in salita. Nel presente le cose sembrano proprio che, a parte il livello sentimentale e fisico, sembrano falsità, messaggi, insomma, il presente è un po' meglio del passato, ma nel passato lui si è passato dei periodi veramente estremamente impegnativi. Vediamo un po' il futuro. Il futuro sembra che ci siano aggiustamento. Ci siano aggiustamento, fedeltà, il bicchiere mezzo pieno, tu che lo ami in modo importante, poi vedo che con Antonio si cerca di rammendare un po', si cerca di far tornare, come si dice sempre, un po' la situazione come era nei sogni, no? Perché vedo che c'è l'amore, vedo che lui si impegna, quindi diciamo che il brutto è passato. Sicuramente fra voi due non c'erano fuochi d'artificio, nel senso positivo, ma c'erano più che altro situazioni veramente difficili. Vedi, sembrava quasi, ma anche per lui, sembrava quasi che lì ci fosse un funerale, no? Nel futuro invece vedo che c'è grande volontà di ricucire, vedo tu che sei sempre innamorata, vedo che lui farà di tutto, vedi, per riconquistarti. E vediamo però il finale, perché la domanda è se c'è qualcuno in più a tavola, se c'è qualcuno in più a tavola che mangia con noi. E qui vedo che lui è pensieroso, c'è un gran signore, potrebbe essere lui, però, vedi?
La tua domanda, mi fa capire che, lui si vorrebbe comportare come un gran signore, vedi? Pensa, cerca di essere, come si suol dire, una persona importante, però vedi tu lo vedrai andar via per colpa di una donna. Vedi queste carte qua, lui sta cercando di andar via da gran signore, perché vedi tu lo vedrai andar via per colpa di una persona che è vicina a lui, molto probabilmente una donna. E attenzione, adesso il peggio è passato, adesso arriverà un momento di tranquillità della serie La tempesta perfetta, e poi in futuro vedi, lui ragiona, cercherà di fare il gran signore, ma tu lo vedi andar via e ci sarà l'attacco di una donna. Quindi se non è adesso, no, che lui ti tradisce, però nel passato non è stata facile fra voi due, vedo proprio delle situazioni difficili, delle situazioni insomma impegnative, vedo che cercherà di ricucire, ma in futuro prossimo sicuramente entrerà in scena una persona che vi attaccherà e tu lo vedi andare via. Sì, penso proprio che ci sia qualcuno in più a tavola che mangia. Bene, vediamo un po' se c'è qualche altra domandina. Vi ricordo che chi ha già avuto una risposta gratuita deve lasciare lo spazio ad altre persone che magari... Allora, c'è Diego Valeri. C'è Diego Valeri che non ha mai ricevuto... E Lucia dice grazie. Bene, andiamo avanti e vediamo il nostro Diego Valeri. Cosa dice Diego? Allora, Diego, se ci sei mi devi dire però chi è questo... Ah no, Erika. Diego Valeri. Allora, Diego Valeri è dell'82. E i rapporti con Erika. Allora, Diego, mi devi spiegare la Erika nei tuoi confronti cos'è? Una fidanzata? Siete separati? Avete dei figli? No, tanto per avere come si dice, un'idea del quadro. Se mi ascolti, Diego, se puoi fare delle aggiunte, delle specifiche per far capire chi è questa persona nei tuoi confronti. Un po'. Ma sembra che Diego non c'è più, quindi il Marietto ha fatto il suo tempo, grazie di essere stati qui con me. Ah no, Diego ha scritto qualcosa. Un'amica. Ah, ecco, è solo un'amicizia. Bene. Vediamo un po' se riallaccerete. Ma sembra di sì, Diego. Sembra proprio che riallaccerai. Vediamo un po' il nostro Diego se riallaccerà. Faccio 7 carte perché visto che è un'amicizia. Beh, hai paura di perderla questa amicizia? Si vede? Si vede che hai paura di perderla, lo vedi andare via, anzi hai già visto andare via. Vedo 7 carte, vediamo prima 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ma guarda, la tua amicizia di nascosto anche lei sta male. Però vedo che c'è un uomo giovane e questo ha creato un blocco. Sembra che di nascosto quest'uomo abbia creato un blocco fra te e la tua amica. Ce n'è qualcuno che è qui, non si capisce bene, potrebbe essere un amico, un compagno. Adesso ormai è finito il tempo, io purtroppo non posso dilungarmi di più, però vedo che il blocco è dovuto a una persona che in segreto ha rubato la vostra felicità. Tu vedo che sei speranzoso e vedo anche che speri che lei torni. Qui in questa stesa ultraveloce direi che la situazione è in divenire in senso positivo. Tu capisci che è una persona molto che ha delle qualità, vedo tu o lei potreste essere speranzosi ancora di riunirvi. Comunque il vostro blocco, la vostra inimicizia, diciamo così, è dovuta a una persona che non si vedeva e che ha chiuso la vostra unione, o qualcuno che è entrato nella vostra vita e ha fatto
qualcosina che non doveva, vedi? Molto è questo blocco, che è un blocco nascosto. Però in futuro, il pendolino ha detto di sì, quindi nel futuro si dovrebbe sviluppare di nuovo, anche perché sia lei che tu avete delle, come si dice, belle idee di voi stesse, quindi la cosa positiva. L'unica cosa è che quella persona in più, che non si conosce ancora, perché è nascosta, ha creato questa difficoltà. Bene cari amici, grazie di essere qui con me. Vi ricordo che poi lunedì sera, cioè domani sera, abbiamo la nostra Ildegarda alle 21:15 e io sarò sempre con voi alle 11:20 di mattina. Bene cari amici, grazie di avermi tenuto compagnia e alla prossima.